mondo di San Nicola, evento multidisciplinare organizzato dalla Fondazione Nicolas con l'associazione di Cinetic e il sostegno del comune di Bari. La kermesse culturale che ha caratterizzato il Natale nicolaiano barese ha visto la partecipazione di oltre 10.000 persone per una media di circa 500 visitatori al giorno. La rassegna di eventi si è rivolta a un pubblico eterogeneo e trasversale che ha incluso bambini. Ne hanno partecipato più di 1.000, adolescenti, famiglie, studenti, insegnanti, operatori, animatori socioculturali ed educatori, turisti italiani e stranieri, principalmente francesi, inglesi e russi, e cittadini pugliesi. Luogo scelto per la rappresentazione è lo splendido Teatro Margherita di Bari. Iniziato il 19 dicembre 2015, giorno in cui la Chiesa ortodossa celebra la festività di San Nicola. La kermesse culturale è terminata ufficialmente il 6 gennaio 2016, giorno dell'Epifania. Il mondo di San Nicola ha proposto per la prima volta a Bari in Italia un museo temporaneo con attività e performance dedicate alla figura di San Nicola e alla cultura nicolaiana in generale. La manifestazione nasce da un'idea dal regista teatrale e cinematografico Francesco Brollo, che ha curato la direzione artistica e scenografica. Compagnia del direttore artistico del mondo di San Nicola, quindi cosa vuole rappresentare il mondo di San Nicola? Quali sono state le iniziative in programma sull'esposizione del Santo? Il mondo di San Nicola vuole rappresentare un'idea di incontro, di aggregazione e di confronto che porta all'arricchimento sulla tematica nicolaiana, sul nostro santo, che è il santo, diciamo, universalmente più riconosciuto e più venerato, e questo può portare la cultura barese, diciamo, a confronto e ad arricchirsi con l'identità culturale di altri popoli che hanno San Nicola come santo di riferimento. Alle nostre spalle abbiamo le icone che leggevo sulla locandina, sono state realizzate dai bimbi, quindi i bambini al centro di questa manifestazione. Assolutamente, perché dai bambini vogliamo cominciare con questa opera, questo pannello che veramente è simbolo del nostro evento, perché vedere arrivare a entrare in questo teatro che non ha ancora, diciamo, la forma del teatro, vedere questi bambini che attirano i genitori a far vedere l'immagine che hanno creato, ci porta a capire che o seminiamo con i bambini per segnare una strada proprio di futuro che possa avere una vera sedimentazione della cultura territoriale nell'affermazione e nel confronto con le culture poi straniere. Chicca finale, lo show cooking di Nico Nicola Di Fino e Giuliano Di Cesare. Si è trattato di un live in tradizione gastrofonica in cui musica e cucina convivono insieme sotto lo stesso testo. Nico e Giuliano si sono concentrati sulla figura di San Nicola, viaggiando a metà strada tra ricerca storica e affabulazioni deliranti.